Gesualdo Bufalino, Argo il Cieco. Erano le 8 di sera, una sera di fine giugno, quando apparve al corso la prima volta la bellissima Cecilia. Nessuno se ne accorse. Tutti stavano col mento in aria a guardare il funambolo in bicicletta che pedalava lungo un filo fra due palazzi lontani. Io stesso, che tornavo da una lezione a Venera, con Alvise chissà perché setissimo a fare da palo, m'ero invaghito all'istante d'un così nuovo spettacolo, nel quale, più che spaventarmi l'esito d'una caduta, tanto c'era la rete, m'allettava il presentimento d'un'assunzione, d'una fuga verso l'alto, miracolosa, totale. Sicché abbassavo volentieri gli occhi, aspettandomi, quando fossi tornato a levarli, di veder tremare nel cielo solamente un filo deserto, senza più né ciclista né velocipede, scomparsi entrambi, inghiottiti per sempre da un crepaccio subitaneo di lassù. Fu così. In una di tali soste del visibilio, mentre ero occupato a fissarmi prudentemente le scarpe, che m'avvenne di sorprendere accanto alle mie di povera pelle due altre, femminili, di chagrin bianco, che sembravano due piccoline, amorose colombe. Di lì, salendo su, su e adagio con gli occhi, ecco le belle capiglie coperte di eterea seta, e una gonna di satin nero, e una camicetta d'organza bianca, e una mano nuda lungo un fianco, e, d'un colpo, tutti insieme, l'alto seno, e la melliflua gola, e il profilo d'altera, difeso dietro, e premuto da una rotonda crocchia corvina, Cecilia. Me ne colpì all'istante la mescolanza di protervia e dolcezza, con un'ombra, in tanta ubertà di carni, di spontanea malinconia, quella malinconia, intendo, che non si ingenera da memorie cattive, libri, malanni dei nervi, ma circola per vizio d'origine come una pigra vena nera entro i rossi circuiti del sangue. Cecilia. E quando le cadde il foulard, e ci chinammo entrambi a raccoglierlo, e le sfiorai in quel tanto le dita, capii che era bella e fatta. Per una settimana l'avrei amata d'amore eterno, per 15 giorni almeno l'avrei amata per tutta la vita. Devo dire che feci presto a chiamarla Cecilia. Dentro di me, non senza motivo, da tempo era notizia comune in città che alla sorda, nella villa guardata da cani mastini, Don Nitto ospitava la solita forestiera semestrale. Bella, diceva il postino, che era l'unico ad averla intravista, come una subretta di Valdemaro. Il massimo, insomma. E aveva nome, il postino sapeva leggere, Marconi, Cecilia Marconi. Ora eccola qui, non poteva che essere lei, e se mi portavo al naso la mano che aveva toccato la sua, la sentivo olezzare come la mano d'un parrucchiere. La folla ci divise presto, ma che contava ormai? Nel mio largo cuore era entrata e s'era seduta, c'era posto accanto a Maria Venera. C'era posta ancora per 100, una regina dalle scarpe bianche, venuta con l'ultimo treno da Saba, che si chiamava Cecilia Marconi.